Occhi di lince, ciao, mi chiamo Edu Tomaz, sono un insegnante di yoga da più di 15 anni e utilizzo i concetti della neurologia funzionale per migliorare la pratica di yoga. Oggi il tema sarà la posizione del cane con la faccia in su. La lezione precedente l'abbiamo fatto il cane con la faccia in giù, ok? Iscriviti, ricordati di iscriverti al mio canale, di accendere la campanellina per non perdere anche una lezione. Poi se mi metti un like e se mi fai un commento, meglio ancora, ok? Bene, adesso andiamo alla pratica. Allora, andiamo giù in basso perché inizierò con un respiro, possiamo dire che si chiama non quadrato, per cui un taglio a metà della respirazione quadrata si chiama respirazione ridotta. Dovrebbe essere circa 2 secondi con ispirazione, una espirazione subito dopo con 3 secondi, una differenza di un secondo tra l'inspirazione e l'espirazione, e poi l'apnea, per cui molto più prolungata, da 5 secondi. Inspiro in 2, espiro in 3 e una apnea prima di iniziare l'inspirazione con 5 secondi. Mi metto sdraiato con la pancia in su. Bene, adesso mi metto sdraiato, potrei fare anche questa posizione, questo esercizio di respirazione anche in piedi, ma anche seduto. Però lo facciamo esattamente sdraiati. Flettendo le gambe, mi posiziono col mento parallelo a terra, le braccia rilassate. Prima di tutto comincio con un respiro autonomo, lascio che ci sia il respiro sulla parte più bassa dell'addome, verso l'ombelico, e chiudo gli occhi. Viso rilassato, bocca rilassata, le labbra rilassate e i denti che non si toccano. E provo a percepire che il respiro sia proprio in basso, in basso, in basso all'addome, verso l'ombelico. Se per caso non è lì, metto le 2 mani nella zona dove dovrebbe essere il respiro. Non forzare, proprio lasciare che il respiro ci sia. Dal momento che c'è, tolgo le mani e inizio circa 2 secondi l'inspirazione, per cui adesso è una respirazione gestita. Inspiro, espiro e apnea. Ancora 3 respiri. Benissimo.
Allora, questo tipo di respiro bisogna proprio essere molto coscienti di avere proprio questo rapporto tra una ispirazione più veloce e una ispirazione più lenta. Ma perché questo? Perché in questa maniera cerco di buttare proprio tutta l'aria che è uscita e anche quel pezzettino in più che magari rimane sempre lì come un'area viziata, che li butto fuori e poi la parte proprio quella della pausa, quindi dell'apnea alla fine dell'espirazione. Ok? Bisognerebbe fare circa da 7 a 10 cicli di questo respiro e poi iniziamo la pratica. La posizione è Urdhva Mukha Svanasa, la posizione del cane con la faccia, posizione del cane a faccia in su. Ok? Lascio comunque il link della posizione dalla lezione precedente che ho fatto, la Adho Mukha Svanasana, che è la posizione del cane con la testa in giù. Ok? Adesso cominciamo proprio a prendere pezzi per pezzi, quindi passo a passo, la posizione Urdhva Mukha Svanasana. Bene, la posizione delle mani è esattamente identica a quella della Adho Mukha. Allargo bene le dita delle mani, il dito medio esattamente puntato dritto in avanti, l'apertura massima tra il pollice e il mignolino, i tricipiti ruotano verso l'interno, i gomiti verso il basso, le spalle in extra rotazione e le spalle lontano del collo per aprire le clavicole. Questo per quanto riguardano le mani, le braccia e i gomiti. La testa invece potrebbe essere messa esattamente dritta, altrimenti faccio questo movimento della testa indietro, quindi raddrizzo il tratto cervicale e per ultimo il mento verso l'alto, per cui un'estensione massima tra il mento e l'ombelico. Le scapole fanno esattamente una retrazione, comunque un movimento delle scapole all'interno verso la colonna vertebrale. Il bacino fa una leggera retroversione, per cui il coccige punta verso il basso. Tendo bene le gambe, per cui una attivazione, si può dire anche contrazione di tutti i muscoli della parte posteriore del mio corpo, quindi dai polpacci alla parte posteriore delle gambe, ai glutei, ai paravertebrali, fino al tratto cervicale, i tricipiti, per cui tutta la parte posteriore, per cui ha una grande distensione dalla parte anteriore del tronco. Bene, si può utilizzare due maniere nell'appoggiare i piedi, con le dita dei piedi puntati e con il collo del piede puntati. Ovviamente se uno non ce la fa ad sollevare le ginocchia, può appoggiare le ginocchia a terra. Ok? Andiamo alla posizione. Mi metto completamente sdraiato per terra, già subito con la testa verso l'alto, spingo il pube verso terra, colla del piede a terra e le dita dei piedi attivate che spingono il pavimento, le scapole sono unite, tutto già la parte posteriore del tronco e del corpo già esattamente sono attivate. Nell'espirazione stendo le braccia. Testa indietro e grande estensione del mento verso l'ombelico. Allora, appoggio le mani un pochettino più indietro perché l'ho portato troppo in avanti, rifaccio,
attivo, gomiti, scapole, tendo le gambe, le ginocchia si sollevano, i glutei spingono punta e basso, inspiro, espiro, testa, nuca indietro, apro le spalle, scapole, tendo e per ultimo la testa. Grandi spinte delle mani a terra. Espiro. Questa è la versione con collo dei piedi a terra, le dita dei piedi a terra. Tendo bene le ginocchia, attivo bene i gomiti stretti, scapole sono unite, i glutei, spingo bene il pube in basso, testa che va già indietro con la nuca, inspiro, espiro. Grande estensione alla parte anteriore del tronco. Espiro. Giù in basso. Bene. Questa posizione dovrebbe essere molto intensa per quanto riguarda l'attivazione, la contrazione dei muscoli della parte posteriore del tronco, delle gambe, di tutto il corpo, per poi dopo dare un'estensione sulla parte anteriore. Non è un discorso solo di stensione del tronco, l'estensione o la iperestensione della colonna. No, bisogna essere consapevole prima di attivazione di ogni muscolo della parte posteriore del corpo, cominciando magari dai polpacci, delle dita dei piedi che premono, salendo verso la parte posteriore delle ginocchia, parte posteriore delle gambe, delle cosce, i glutei, tutto il quadrato dei lombi, quindi i muscoli sotto vicino ai reni, i paravertebrali che sono i muscoli che seguono esattamente tutta la colonna vertebrale, le scapole che si avvicinano, i romboidi, tutta la parte anche muscolare del collo, per poi ovviamente attivare anche il trapezio e i tricipiti, quindi tricipiti, il trapezio sia inferiore che superiore, quindi attivazione per riuscire a estendere completamente la parte anteriore. Non pensare solo esclusivamente di allungare la parte anteriore, no, ci deve essere esattamente come magari tanti dicono il yin yang. Yang è la parte forte, che sarebbe esattamente tutta questa attivazione e contrazione. Yang è esattamente la parte di stensione e di rilascio muscolare. Per cui cerca di osservare prima l'attivazione di tutte queste parti del corpo posteriore, anche con la parte, quindi con la parte sdraiato a terra, prima ancora di partire con le braccia diritte e stese. Quanti respiri bisognerebbe rimanere nella posizione? Qui non c'è esattamente quanti respiri, magari uno potrebbe anche pensare di restare, non so, 2, 3, 5 respiri e piano piano cercare di portare anche a 7 respiri nella posizione, che già è molto molto intenso. Ricordati proprio di fare quell'esercizio prima di respirazione, prima di eseguire questa posizione, perché potrebbe essere esattamente un facilitante per quanto riguarda l'iperestensione della colonna vertebrale. Adesso farò l'unione della posizione precedente, per cui Adho Mukha Svanasana, il cane a faccia in giù, e poi la posizione del cane con la faccia in su, ok? Faccio 7 volte, per cui prestare bene attenzione alla mia respirazione. Comincio in quadrupedia,
respiro, lascio che ci sia proprio questo respiro profondo addominale. Nella prossima espirazione Adho Mukha. Inspiro, espiro. Inspiro. Inspiro. Espiro. Molto bene. Allora, se hai osservato, ogni volta che espiravo mi muovevo. Avrei potuto anche rimanere più tempo o più respirazione in una posizione piuttosto dell'altra, per cui prestare bene attenzione nell'espirazione di cambiare movimento, cambiare posizione. Ok? Bene, allora ho fatto circa 6-7 ripetizioni, bisognerebbe vedere esattamente fino a che punto riesci a utilizzare questo respiro nelle combinazioni di queste due posizioni. Bene, allora ricordati sempre di iscriverti al mio canale, di schiacciare la campanellina per non perdere neanche una lezione e mettere un like e scrivere esattamente un commento, così sono molto contento. Bene, per oggi ho finito. Ci vediamo domani alla prossima lezione. Vi lascio qua il link della posizione precedente che era Adho Mukha e poi una playlist di tutte le posizioni, di tutte le lezioni per i principianti. Ok? Ci vediamo lungo le strade.